Cadete di sotto, merda Faccio smadere tutti in merda Fall into the void, fall into the void, fall into the void E che è? Ma chi è? Babbo Natale con gli elfetti anche? Potreste dire, eh allora vinci solo Quando ho il momento di tilt Non posso vincere Casca, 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 casca Ciao a tutti i nini, benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo qua su Minecraft E oggi siamo qua nei minigame natalizi Come avete visto dal titolo Cosa sono i minigame natalizi? Ce ne sono di vari tipi ragazzi In questo mondo di Minecraft eliminato c'è un sacco di minigame natalizi Quando siamo a sotto Natale Ma oggi siamo nei minigame di Cubecraft Mentre registro mangio anche Un po' di Bresala di tacchino Fieric sarà fiero di me Ma adesso andiamo nei minigame Snowdown Molte snowdown ragazzi Dall'altra parte c'è anche Present Rush Che è più carino ma iniziamo da questo e facciamo poi dopo l'altro Candy cane Ok siamo in candy cane E dobbiamo vincere In pratica è una specie di snake Tipo un tron Ora lo vedrete appena entriamo in game Come potete vedere ragazzi è tipo un tron Vedete? È una specie di snake Io ho una scia rossa dietro Lo scia hanno verde Dobbiamo farci camminare gli altri sopra Molto Mannai a te A dinamidazza M'ha tirato E la madonnina E che è? Guarda lì quante esplosioni Facciamo un altro snowdown Perché quello di ora l'ho perso L'ho provato prima Ho vinto ovviamente Come la solita sfiga della registrazione Adesso ragazzi abbiamo anche un item Abbiamo raccolto subito le enderperli Sono verde o rosso? Sono verde? Ok Ok potrei fare una cosa del genere Tipo No? Vedi vedi Devo trovare un trucco Devo trovare Devo trovare un trucco per uccidere qualcuno Qua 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 così Qua così Qua così Qua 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 Di qua di qua di qua di qua Ok Ok raga Oh oh te qua Ci stai per passare in mezzo Ehi Mannaglia Ehi Hai di schiavo di morirci eh No dinamite Cosa fai? Pazzissimo Siete proprio dei paxerelli Dinamite a me Ok grazie Voglio uccidere sta tizio qua Voglio uccidere Allora devo Devo uccidere No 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 Ok Che tiri a dinamitazza Ehi Pum esplodi vai Che altro non so se passo Dentro la dinamite forse muoio direttamente Non ho idea sinceramente Ok posso anche incrociare il mio reflusso vero? Sì posso incrociarlo Ok No mi ha colpito con l'arco Sta merda Ehi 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 Le enderperle voglio io Ehi Voglio uccidere Sono rimasto da solo raga Sono rimasto da solo Interessante Vabbè Le enderperle o se non la vedono Ok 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 Lui raga è morto per forza Che è? The god Che forse uno l'ho ucciso Mannaglia voi Mannaglia voi Ehi Uno l'ho ucciso Ok Dinamite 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 Golden apple Sta merda Ok Ste merda No l'arco E la madonna mia Che Vabbè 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 Ce la posso fare Dinamite Golden apple L'ho presa L'ho presa Sono invincibile Sono invincibile Sono invincibile Dinamite lì Pum esplodi Non è successo niente Eila Ma chi pensate di Ma chi pensate di fottere Don't fuck with bushi Mamma mia No no Sparisci Sparisci Via via Scappa di qua Scappa di qua Scappa di qua Scappa di qua Ok veloce Di qua Di qua Di qua Mamma mia Sbucci Mamma mia Sbucci The god The god The god The god The god The god Ok C'è uno spiraglio C'è uno spiraglio C'è uno spiraglio C'è uno spiraglio No Vabbè Raga Ho fatto veramente Cioè La storia Ho fatto in questo minigame Vabbè Vabbè Da solo non era facile Effettivamente Ma adesso Andiamo in present rush Che è divertentissimo Anche se non l'ho in realtà ben capito Ovviamente Vi spiego Vedete Ognuno ha la sua casetta Con la sua fornace La sua fornace Dei portare Diciamo I fuel E il carburante Per sfornare i più regali possibile Chi sforna i più regali vince Ovviamente Qua dentro Nella mappetta Sponano Ovviamente Vedi Il blocco di coal Quello Quell'altro Ovviamente Possiamo anche poi Interferire tra di noi Non è che dobbiamo Per forza star dietro A Cioè Dobbiamo solamente correre Possiamo anche picchiarci a vicenda Ad esempio Qui nessuno sta cagando Ragazzi Il centro Sono tutti tipo Tutti via sopra Andati a fare i fighetti Eccolo lì Ok veloce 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 Ovviamente ragazzi Portare il materiale Non è male come cosa In teoria Tipo adesso Tornare verso casa Non sarebbe male Però Fanculo Sfanculatevi Ok Eccovi Ti ho beccato Vai giù Vai giù Vai giù Casca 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 Cadevi cadere Vabbè Non è cascato Vabbè Fanculo Tra l'altro in realtà Non so nemmeno se lo spingo Perché non credo sia così Se no è troppo facile Allora Sono ultimo Ho fatto zero Quindi ci sta di essere ultimi Non so se si prende la notta caduta Vabbè Prendiamo tutto mentre scendiamo in giù Ok E adesso in teoria Dorei poter fare un sacco di regalini Belli e carini Veloce Ruba questa la gente Oh Perché non corri mio mino Mio mino è slovato Guarda Non può correre mio mino Non corri Corri Oh ora corro Ah tipo Tipo il carburante Mi sa che il carburante è tipo mio Cioè serve a me per correre in realtà il carburante E poi tra l'altro Oddio Si sta già iniziando a spaccare tutto Help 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 Come vedete Intanto i miei regali Vedi si stanno formando Se cadi ragazzi Ovviamente perdiamo tutto Quindi è bene È bene adesso Tenere in base E lasciare questa roba qua E sono primo Sono primo perché ovviamente Ho raccolto un sacco di roba Oh eccoci Tutto black Tutto black Tutto black Dove ne guardare dove si cammina Ok Madosbuchi The god Qui Madonna Non può cadere Guardalo come non cade Tra l'altro mi sa che Finché non c'è un buco di due Non si può cadere con questa corsa qua Tra l'altro Questo mi ricordo esattamente Quindi dobbiamo correre velocemente Senza fare Strade Occulte Ok ci siamo Ci siamo raga Ci siamo Ci siamo Possiamo di nuovo Ricreare altri regali qua Ok Questo E questo Veloci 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 E qui c'è del legno Qui c'è del carbone Preciso Minchia Sono primo ragazzi A 115 Il secondo è a 118 118 Vabbè Comunque Continu Mannaggia Mannaggia Continue Ma che è un groviera Non c'è più niente Vabbè Mo so primo E niente Ho vinto Unlucky Unlucky Regà Vabbè Ho capito Una sfiga Impresentabile E io Ho vinto Siccome la gente Potrebbe pensare Che sbucci Ha vinto Questa Poi le perde Tutte Allora Facciamo Andiamo Snowflake Mannaggia Il cazzo Che mappa Di merda Poi è enorme Comunque Snowflake Vediamo se riusciamo a vincere Se vinco anche qua Ragazzi È la prova È la controprova Che vinco tutto E per tutti Ok Qui devo Ma Dai Ma che Va bene Forse questa non la vinco Va bene Mettiamola così In teoria c'è da seguire Tipo una stradina apposita Come vedete Che non ti fa cadere In teoria No O meglio O meglio Nella quale Cade difficilmente Ok Dobbiamo semplicemente Seguire Il fiocco di neve In maniera concentrica Di modo che si giri Sempre in tondo E che i buchini Ci permettano di non cadere Ok Ok Un regalo di Natale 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 Ho preso Blinded everyone Ok Cadete di sotto Merde Ok Carbone qua Lì cosa c'è Sponato Legno Perfetto Che poi non so Realmente Le quante Cos'è No Ci hanno blindato Qui c'era del legno Però fermi tutti Lo posso prendere Ok Verso casa Sbucci workshop Ok Pam Pam Ok Adesso forse vediamo Se vedremo Se sbucci inizia a salire In classifica L'aggiù c'è un regalo Qua c'è un regalo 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 You have explosive bow Ok posso far cadere Ma quanto vado veloce Oh aumentato Il ritmo Ok I bpm qua Oh mio dio Faccio a sbagliare Tutti in merde Cavolo S'arriva al secondo Comunque con quella Rasciata lì Sto continuando a produrre Sto continuando a produrre Entrivo Ho fatto una bella rasciata Anche ora Se non cadevo Vabbè ero dei god Ecco inizia a farlo Spaccarsi anche il terreno Sarà divertente Questa mappa Col terreno E si rompe sotto Man Man Ma Mi faccio a vincere così Mi stanno per superare Mi stanno per superare Mannaggia lui Ma ecco capito Ma che Guarda lì Dai Sarà facile Regalo Explosive bow Mi ha portato forti Oltre l'explosive bow Appena ho preso Raga Sono morto Madonna Quanto è difficile E vabbè Vi ammazzo Uè Sono quinto Raga Capito Non riesco più a portare niente a casa Guarda lì È impossibile Uela Uela Mannaggia Mannaggia Regalo Super jump Super jump un cazzo nulla Super jump Guarda lì Fall into the void Fall into the void Fall into the void E che Va bene Dai Ultimo Ultimo Prima di lasciarsi arrivavo primo Boom Ultimo Guarda Guarda Cioè la mia casa Se io salto Cado di sotto Preciso Va bene Questa ovviamente ragazzi È l'eccezione che fa la regola Come si suol dire Snow flight un'altra volta Ah ancora questa Ma questa ragazzi Era mia patote Qui non posso perdere E fu così Che perse tutto E di più Anche la partita di prima Quella che ho vinto Tra l'altro prima Se non sbaglio Tipo ho vinto Praticamente solamente Con la rushata al centro Che ho fatto Cioè non ho fatto Grandi cose in realtà Ok ora devo andare Di rapidità qua sopra Oh C'è anche un regalo qua Ah Invincibility I can't die Come vedete ragazzi Inizio a Vedi Disfuel I will ensure Consider dropping Some of back Vedi ho troppo Ah forse ho troppo Peso a dot Mannaggia te Non ti azzardare A rubarmi la roba Quanta Quanta Aia Aia Si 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 può picchiare Si si può picchiare Si si può picchiare Ok ho capito Ho capito Ho capito Ti ho lasciato al centro Ma tranquillo eh Che tornerò E ti spacco tutto Prendo Prendo anche questo Ok Guarda come vado piano Guarda come vado piano Sbusci Non sono ancora ultimo Però questo è importante Invincibility Ok Ah ora ragazzi Vi faccio un bordello Guardate che roba Boom Boom Pronti a vedere sbusci E scala E classifiche mondiali Siete realmente pronti Gneum Ok Se l'avete detto Voi siete pronti Ok Questo Ma quanto roba sto spawnando Minchia raga Tantissima roba spawnata Dov'è il super jump Quando serve Give me all Give me all Give me tutta la roba Come on Viace qua Ok ora c'ho solo carbone Ok E qua sopra ovviamente The god Sempre Ho troppa roba No mi si sta bucando sotto il terreno Mi si sta bucando Vabbè scendo Scendiamo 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 Scendo va Scendo Questo regalo va bellissimo Un bellissimo regalo Boom Speed boost Speed boost Che culo Ho lo slow boost In questo momento Ok Non devo cadere raga Se cado È la disfatta Ovviamente raga Non ho la super corsa Quindi posso solamente Fare la strada perfetta Ce l'ho fatta Raga così dai Così faccio il record mondiale Guardate lì Guardate lì Boom Boom Vai GGVP raga Ho vinto Non posso più perdere Il secondo raga È a 60 Ho messo tutta quella roba dentro Ma vai Vai Vieni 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 Andiamo su Vai così Se cado male male Rimango sempre sui sopra Sono a 155 regali Non vuoi dire niente Ma Babbo Natale Mi fa una sega Allucinante Sbushi è a 200 regali Mamma mia Qui ragazzi Qui Ma del record del mondo 200 regali Ma chi è Babbo Natale Con gli elfetti Anche Questa nappa ragazzi Non posso perdere La domino Ma siccome questa nappa è già fatta Voi potreste dire E allora vinci solo E Va bene Allora siccome dovete dirmelo Io allora faccio factory Qual è factory? Ma questa è la prima che ho fatto questa L'ho fatta anni prova E ho perso miserabilmente Perché non sapevo manco come funzionasse Questo mini gioco di merda Ma adesso è bellissimo Perché sto vincendo Andiamo Andiamo Mo se la pigliamo Roma è nostra Dai Ti ho rubato tutto E taglie sopra Subito Ok Qua sopra ragazzi Eccoli il primo regalo Speedboost Mannaggia quanto vado veloce Perché ho perso tutto Ah se cado perdo tutto Un classico insomma Qui sopra non c'è Non c'è un cazzo Sopra ragazzi Che tutti lo prendono E nessuno lo mette Ma che è Ovviamente rivediamoci di scendere dalle scale Possibilmente E vabbè Corriamo nella sbush house E mettiamo questa roba qui intanto Sono ultimo ovviamente Ok Ricordiamo veloci Tantantarantarantaran Preso questo Questo è il momento in cui Spono un botto di roba Se tu sei dentro casa In questo momento Ci va veramente tanto sotto Qui spono del carbone Ancora carbone Altro carbone No Ho mancato L'ho mancato Ce l'ho perso così un'altra volta Stavo vincendo Cioè stavo vincendo Insomma ero lì sopra Ero tra i primi Ero E ho perso Perché praticamente Adesso lui veramente andrà dritto E che come me non è cascato A un mondo efficiente Semplicemente E basta Qui raga ho trovato tutto Ok devo scendere da qua Senza cadere Senza cadere No No Mi si è rottato i piedi No No Avevo vinto Avevo vinto Era un botto di roba ragazzi Avevo vinto Cioè vi rendete conto raga Cioè Sotto il culo mi si è rotta la roba Ma che sfiga Che sfiga Veramente tanta sfiga Porca troia Cioè In tutti i po- Oh Quando ho il momento di tilt Non posso più vincere Ma che sfiga Ho vinto Cioè quello ho vinto In maniera immeritata Wow c'è un regalo Vinci la partita No Invincibiliti Invincibiliti E muoio lo stesso E dai che muoio uguale Anche con l'invincibiliti Dai Dai tutta E vabbè Sono arrivato quarto Cioè Ragazzi sono arrivato quarto Senza portare quelle due mega robe A destinazione Cioè non è che arrivavo prima Arrivavo primo Con bacio accademico Laura E ad onore Praticamente Io nini Se vi va di vedere altri Minigame natalizi Su altri server Vi invito a scrivermelo nei commenti E appena torno da Milano Che adesso partirò per Milano Vi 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 registrerò anche gli altri Minigame natalizi Visto ci saranno sicuramente Sotto Natale Anche su altri Su altri server Quindi Pollici in su Commenti Condivisioni Iscrivete il canale Postate anche dai miei social Che sono qua sotto in descrizione Lasciamo anche al prossimo video Per questo vi è tutto Ciao nini Ciao nini Ciao nini Ciao nini Ciao nini Ciao nini